Due volte silenzioso il pomeriggio, in virtù dell'estate deserta e di una fiamma che si espande da questo vaso forse e forse da ancora più in alto nel cielo. Così abbiamo dormito non so quante estati nella luce e non so ancora in quali spazi i nostri occhi si aprano, io ascolto, niente vibra, niente affine. Soltanto il desiderio nel formare l'immagine, meditando, si volge, sull'asse suo semplice, l'argilla di un risveglio in sogno intrisa d'ombra. Eppure il sole, farronzando sul vetro e avvolta l'anima nelle elitre rosse, discende ma in pace sulla terra dei morti.